pista, seguito poi dalla classica Esteban Ocon, una sessione di prove libere che ci ha confermato quando Lando Norris sia il pilota in Formula 1, una gara che quest'anno va a salutare la trasferta europea del mondiale, che da qui caricherà i container per andare poi verso America e Medio Oriente. Abbiamo visto anche reduce dal fatto che c'è stato un bloccaggio, invece vediamo dagli schermi. Britannico anche questa. Il campionato dei debuttanti con Antonelli, che è il migliore dei piloti che sono arrivati al debutto in questa stagione, e loro Allora torniamo in diretta perché mancano 24 minuti. Quindi ha iniziato così il suo
sempre fare i problemi. scoperto la maggioranza sono inglesi o britannici. Screenshot that because the Irishman goes P1 on the outlap. It's a nice screenshot, in fact.
Normandia, ha vinto la Eurocup Formula Renault 2000 con F1 Racing nel 2013, è stato campione del mondo GP2 con la Prema, quindi lui è stato un pilota che con Prema ha raggiunto il titolo della GP2 nel 2016, giusto per il possibile, diciamo, perché sono elementi gomma media per Leclerc così com'è.